C'est un voyage très agréable. È stato un viaggio piacevole. Que dire que vous n'avez dit, ou alors parler plus précisément du projet de Notre-Dame-des-Landes qui est complètement fou. Je pourrais en parler pendant des heures. Potrei parlare per ore di questo progetto, di questo aeroporto di Notre-Dame-des-Landes che è assolutamente folle. C'est vrai qu'il y a énormément de ressemblances avec tous les projets inutiles que l'on voit ici, hein, notamment Nomos. Alors nous, c'est un projet qui a commencé en 1967. Allora, un progetto che ha molte cose in comune con i grandi progetti inutili di cui stiamo parlando, in particolare con il MOSE, un progetto che data il 1967. C'est un projet qui a un peu dormi, qui s'est réveillé, qui s'est rendormi, qui s'est réveillé. È un progetto che si è addormentato, poi si è svegliato e che adesso è ancora attivo. Et maintenant, nous sommes dans une situation politique particulière, puisque le maire de Nantes, qui considère le projet de l'aéroport de Notre-Dame-des-Landes comme son bébé, est devenu notre Premier ministre. Allora, situazione politica un po' particolare, il sindaco della nostra città Notre-Dame-des-Landes che considera questo progetto, quello dell'aeroporto, come il suo bambino, in questo momento è diventato il primo ministro, per cui la situazione è un po' complicata. C'est très compliqué puisque donc lui est du Parti socialiste et le parti qui était avant au pouvoir en France, à savoir celui de Sarkozy, est aussi pour l'aéroport Notre-Dame-des-Landes. La cosa assurda è che il primo ministro ovviamente attuale fa parte del Partito Socialista e vuole l'aeroporto, e il partito che prima era al potere era quello di Sarkozy e anche questi volevano l'aeroporto. Donc les deux partis principaux en France sont pour l'aéroport, mais ça n'empêche pas que nous soyons beaucoup de citoyens à être contre, et en particulier dans les partis politiques, dans les autres partis politiques. E questa quindi è una situazione assurda, i due partiti maggiori in Francia sono per l'aeroporto, però dall'altra parte ci sono moltissimi cittadini che sono contrari e questi cittadini fanno parte anche di altri partiti politici. Donc vous l'avez compris, le premier combat est d'ordre politique. Quindi il primo momento di lotta è di ordine politico. L'autre partie du combat est la mobilisation citoyenne, comme on le voit ici contre le projet des grands navires, puisque nous avons depuis plusieurs années, depuis le début des années 2000, des rassemblements tous les ans à Notre-Dame-des-Landes contre ce projet. L'altra parte ovviamente di opposizione è quella della mobilitazione cittadina, come succede qui contro le grandi navi. Da circa gli anni 2000 ogni anno ci sono degli incontri, dei momenti di scambio a Notre-Dame-des-Landes proprio contro questo progetto. Donc nous vous invitons les 3 et 4 août à notre prochain rassemblement, parce que les terrains ont commencé à être achetés par l'État. Allora, la situazione è questa, che lo Stato ha cominciato a comprare i terreni per costruire questo aeroporto, molte persone, molti giovani hanno occupato queste terre per impedire ovviamente la costruzione di questa opera, e a ottobre lo Stato e il governo ha mandato polizia e carabinieri per sgombrare tutte le persone che occupavano queste terre. Alors, la mobilisation, du coup, alors ça a été vraiment terrible au niveau de la violence, mais les citoyens de France et même peut-être d'ailleurs ont répondu de façon très très positive, et maintenant ce projet est très connu et combattu un peu partout. Allora, l'azione della polizia è stata molto molto violenta, però i cittadini, sia le persone che occupavano, sia i cittadini sia di Notre-Dame-des-Landes sia di tutta la Francia e forse anche di altre parti hanno risposto in modo positivo. Adesso il progetto è molto molto conosciuto e quindi dappertutto si sta lottando contro questa grande opera.
Donc le mouvement citoyen représente trois types de population. Allora, questa mobilitazione cittadina rappresenta 3 tipi di popolazione. Alors d'abord les agriculteurs qui sont délogés puisqu'il s'agit de 1650 hectares. Allora, innanzitutto i contadini che sono stati mandati via dai loro terreni, si parla di 1650 ettari di terreno. Des jeunes, beaucoup de jeunes qui se sont installés sur cette zone et qui ont démarré des projets alternatifs d'autogestion et qui trouvent, eux, du sens à leur vie dans des modes de vie autres que ceux que la société leur offre actuellement. Moltissimi giovani che hanno occupato questi terreni e che stanno proponendo dei modelli diversi, di società diversa e di autogestione, quindi si sono installati lì dal momento in cui queste terre sono state vendute. Et puis des citoyens et des élus comme moi. E poi dei cittadini o dei rappresentanti come Rosalia. Et alors, le gouvernement pensait que nous n'arriverions pas a nous entendre. E il governo sperava che queste 3 parti della popolazione non riuscissero a parlare tra di loro, insomma non andassero d'accordo. Et alors le miracle a eu lieu et a eu lieu l'opération Astérix. Allora c'è stato il miracolo, è cominciata l'operazione Astérix contro l'operazione Cesare. Je ris, mais c'est quand même quelque chose de très grave puisqu'on a eu beaucoup de violence, on a eu des blessures graves. Nous sommes sans arrêt embêtés avec des gens qui sont convoqués au tribunal. Donc j'ai dit des blessés, il y a eu des jeunes qui ont fait de la prison, donc il y a quand même des choses très dures. Dice, lei sorride, però insomma la situazione è abbastanza grave, ci sono state delle violenze molto forti, dei feriti, delle persone in prigione, delle continue denunce, quindi la situazione è assolutamente pesante per quanto è successo. Et alors donc j'ai parlé du volet politique, du volet citoyen et le dernier volet c'est le volet juridique puisque nous avons beaucoup de choses qui sont en cours. Nous faisons appel sur un certain nombre de choses, notamment la loi sur l'eau, la loi européenne sur l'eau, puisque nous sommes dans une zone d'une très grande richesse écologique et d'une zone humide. Allora il terzo scenario, dopo quello politico, quello della mobilitazione cittadina, è quello giuridico. Si sta facendo ricorso ad una serie di passaggi giuridici per impedire che questa opera si realizzi, in particolare un appello ad una legge europea sull'acqua, perché la zona di cui stiamo parlando è una zona assolutamente ricca dal punto di vista ecologico, per cui ci sarebbe la protezione di questa risorsa. Alors je crois que je vais m'arrêter là parce que je peux parler très très longtemps et il n'y aura pas la fête ce soir. Dice che si ferma qui perché altrimenti parlerebbe per tutto il giorno e non ci sarebbe più la festa questa sera.